Cari pubblico di Serinfesta, buongiorno e buon venerdì 23 settembre. Eccoci qui pronti per concludere questa settimana. Iniziamo subito la nostra mattinata con tutto Pepe, lui è Roberto Morselli. Subito dopo arriva l'amatissima Mariana Lanteri con Penna Nera. Buon venerdì. Grazie a tutti. Buon venerdì. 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 Io ci proveremo, bravo. E allora vediamo un po' se accendano la sfida, eh? Alcuni sì, eh? Sì, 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 sì! Bravissimi! Le nostre coppie qui davanti, favolose, eh? Sì, gira! Bravissimi! È pomeriggio, ma sembra l'alba Il sole che si affaccia da una roccia Illumina il mio nido In volo mi alzerò E questo cielo azzurro abbraccerò Tra le mie cime Del Monte Gramma Guardando verso il fiume La sua valle Lontano su un pendio Un uomo vedo ancora Per mano a un bambino Ma che ci fa quassù? Porti un cappello E una penna nera Ti rivedo Io vecchio albino Porti a casa un ricordo Lasciando qui il tuo cuor Quel tuo nome È la brigata Diamanto Porti a casa un ricordo Lasciando qui il tuo cuor Quando ho pronto a te Vivi per il tricolo Ormai piegate Le stanche spalle Ma forte tieni in mano Il tuo mastone Che come una bandiera Nel vento si alzerà Ed un cannone Ancorri suonerà Tra queste cime Che tanto hai amato Torni ragazzo In mezzo alla vallata Tuo posso stringere a te Quel tuo nipote che Saluta con la mano Guardandomi nel blu Porti un cappello E una penna nera Ti rivedo Io vecchio albino Porti a casa un ricordo Lasciando qui il tuo cuor Quel tuo nome La brigata Diamanto Porti a casa un ricordo Lasciando qui il tuo cuor Quando ho pronto a te Vivi per il tricolo Porti a casa un ricordo Lasciando qui il tuo cuor Quel tuo cuor Quel tuo cuor La brigata Diamanto Porti a casa un ricordo Lasciando qui il tuo cuor Quando ho pronto a te Vivi per il tricolo E in questo venerdì 23 settembre Il tempo di prendere appunti Perché arrivano loro Gli appuntamenti consigliati 33esima festa regionale della Polenta Villa D'Adi Gerovigo Venerdì 23 serata evento Dalimos Band con Genio e la Bubi Band Sabato 24 orchestra Daniele Tarantino Domenica 25 gran finale con l'orchestra di Omar Codazzi Stand gastronomici Panarine gratis Ampio parcheggio Fiera Stand coperti e riscaldati Il ristorante Pizzeria e Pescatore Vi aspetta a Roncollarige In via Valmarana 4 Aperto dal martedì alla domenica Dalle 7 alle 24 Ampio parcheggio Ottima cucina di carne e pesce Musica dal vivo Nel fine settimana Per info e prenotazioni 045 66 15 229 Le serate danzanti continuano Inoltre noleggio sale Per feste di compleanno per bambini Al ristorante Pescatore Sabato 24 si balla con Mirko Bellutti Palla cover dancing Nogara Verona Sabato 24 settembre Alex Tosi Orchestra Domenica 25 si balla con Lara Agostini Dancing Nevada Terrosa di Ronca Verona Venerdì 23 in sala 1 Corso di Chizomba In sala 2 Latinoamericano Sabato 24 Paola Re di Cuori Domenica 25 Solo la sera Anna Ferrari Il ristorante Pizzeria e Cacciatore Vi aspetta con ottime specialità Locali rinnovati Sagra Madonna del Rosario Sagra del Clinto e Salame Miega di Verona 30 settembre si balla con l'orchestra Ilegna e Festival Sabato 1 ottobre Orchestra i Vegas Domenica 2 ottobre Orchestra Magri e Lisoni Lunedì 3 ottobre Michele e Michele Festa al coperto Stand gastronomici Si balla su pista d'acciaio In via Giacomo Matteotti a Ponte Possolo di Sorga Verona Vi aspetta Trattoria Le Marie Elite del gusto E della tradizione Ampia sala da pranzo E una caratteristica Cantinetta Per le vostre serate E momenti speciali Specialità della casa Frittata con saltarei Tortali di zucca Fettuccine con anatra Anatra alla birra Lucio con polenta Risotto col pescino Pesce gatto fritto Anguille e ferri Specialità del basso veronese E mantovano Ottimi dolci Inoltre adiacente alla trattoria È nata Guest House La nuova struttura Con accoglienti e ampie camere E prima colazione Aperta tutto l'anno Per info www.bbtrattorialemarie.it E dopo gli appuntamenti consigliati Arriva la voce di Pietro Galassi Amatissimo dal nostro pubblico Che oggi ci presenta Il brano Beleno Chiamami Beleno Sono già Dentro te Sono tuo Beleno Virus Ma complice Sono lì Dentro te Nel corpo Nel corpo e nella mente Un vortice E così Sei per me Amarti Non sarà Difficile E lo sai Che sei mio E che Non ti potrai Difendere E lo so Lo so anch'io Però adesso Il cuore Ti pretende Vedo un po' Nel tuo arsenico Beleno Che si espante Dentro un brivido Si estende Scappa via da me Come un formine Travolgi tutti i sensi Poi mi prendi Mi sconvolge Te ne vai Beleno Sono già Dentro te Sono il tuo Beleno Virus Ma complice Sono lì Dentro te Ti scorro nelle vene Adesso Tu così Fai con me Provare a debellarti Ormai Non posso E lo sai Che sei mio Fa male Ma non vuoi Resistere E lo so Lo so anch'io Nel silenzio Sento il cuore Battere Bevo un po' Nel tuo arsenico Beleno Che si espante Dentro un brivido Si estende Scappa via da me Come un formine Travolgi tutti i sensi Poi mi prendi Mi sconvolge Te ne vai Beleno Ti scorro nelle vene Adesso Sono il tuo Beleno Provare a debellarti Ormai Non posso Sono lì Beleno Nel colpo C'è la mente Un po' Che c'è E così Che l'è E per me Amarti Non sarà Difficile Bevo un po' Che il tuo arsenico Beleno Che si espante Dentro un brivido Si estende Scappa via da me Come un formine Travolgi tutti i sensi Poi mi prendi Mi sconvolge Te ne vai Beleno Entriamo in fascia pubblicitaria solamente qualche istante di pazienza e poi continua Sera in festa A tra poco Ed eccoci qui in questo venerdì Siamo pronti nell'angolo della posta per fare dei saluti speciali Innanzitutto voglio fare i saluti alla collega Angela che proprio lunedì ha esordito con 6 a casa la trasmissione che ci precede alle 10 e un quarto Un buon lavoro a te per questa nuova stagione questa nuova avventura Subito dopo facciamo gli auguri a due novelli sposi Anzi si sposano domani dunque siamo proprio in anticipo a Daniele e Monica Tanti auguri a voi con il brano Ti sposerò di Stefania e Mamma Mia Band Subito dopo si va in cucina con Cuocade che oggi ci ha preparato un crumble di mele davvero gustoso insieme alla sua piccola aiutante Noi ci vediamo tra pochissimo Stavo sognando di te la donna del mio destino sostegno del mio cammino di quanto vali per me e là sull'altare davanti alla gente davanti a Dio giurerò Fin quando è finita per tutta la vita Oggi io qui prendo te Ti sposerò Ti amerò Con il fiorir delle rose di maggio Ti sposerò E sarai mia Con il profumo dei mandorli in fior Stavo sognando di te certezza del mio futuro Chiarore quando nel buio Sembrerà tutto più scuro E quando un bel giorno Promesso all'amore Un figlio mi donerai Sarà andare piano Sarà andare lontano Oggi io qui prendo te Ti sposerò Ti amerò Ti amerò Con il fiorir delle rose di maggio Ti sposerò E sarai mia Con il profumo dei mandorli in fior Ti sposerò Ti sposerò Ti amerò Ti amerò Con il fiorir delle rose di maggio Ti sposerò Ti sposerò E sarai mia Con il profumo dei mandorli in fior Ti sposerò Ti sposerò E sarai mia Con il profumo Ti sposerò E sarai mia Grazie a tutti. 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 Benvenuti nel magico mondo di Cuocadè, dove l'ingrediente fondamentale perché ogni ricetta sia speciale è l'amore e l'allegria mentre si cucina insieme ai nostri bambini. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh, è un dolce è un dolce inglese. e crumble significa brici, ma vediamo insieme quali sono gli ingredienti. 50 grammi di farina. 50 grammi di succo, 50 grammi di succo. E' un dolce, 50 grammi di succo, 50 grammi di succo, 50 grammi di succo, 50 grammi di succo. Oh, bravissima. e adesso le tagliamo e adesso le tagliamo. per circa 20 grammi di succo, 50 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 grammi di succo. cuocete a 160 gradi per 12 minuti quando il biscotto si sarà raffreddato lo sbriciolate in grosse appunto briciole e lo mettete sopra la vostra salsa di mele ecco qui il nostro cucchiaio che ti aiuterà ad assaggiare questo buonissimo dolce aspettiamo come sempre il verdetto della nostra aiutante buonissimo oh bene lo potrai fare anche a casa con la mamma che ne dici? bene vuoi salutare qualcuno? la mia famiglia oh benissimo mi raccomando potete scrivere a seri in festa per partecipare anche voi come aiutanti di cuocadè e sempre a seri in festa per i corsi di cucina insieme a cuocadè noi vi salutiamo e vi ringraziamo per averci seguito ciao alla prossima salutiamo ciao per la rubrica in cucina con cuocadè si ringrazia lo showroom Schenato e Chierighin di Bovolone grazie come sempre a cuocadè la sua fantasia e i suoi piccoli aiutanti come sempre vi diciamo se volete scrivete a seri in festa e anche i vostri bambini potranno essere i protagonisti di questa rubrica che va in onda tutti i venerdì con tante ricette sfiziose da fare con i vostri bambini ora una piccolissima pausa a tra poco ed eccoci qui ben rientrati dopo l'angolo della cucina continua la nostra musica lo facciamo con l'orchestra di Gipo Pezzotti e arriva la voce di Rosita subito dopo gli appuntamenti danzanti Giovanna come forse non lo sono stata mai di fronte a quei tuoi occhi un po' speciali che hanno pilotato tutti questi anni miei passando da ristenti naturali e tu come un bambino tra sogno e realtà giocavi a consumare questo amore e se sei riuscito a farmi male lasciandomi soltanto un gran dolore raccolgo di te quel poco che resta ma dentro di te il vuoto fa festa il vuoto fa festa amore che vai hai finito le scale e questa partita ti è andata male respiro di te respiro di te quel poco che resta e quel che mi dai lo sai non mi basta e in questo bicchiere ormai già parato mi bevo il tuo addio e ti saluto amore la nebbia la nebbia si dirà da un nuovo giorno e qui per me si vede un po' la strada il cielo è blu la brina si distende sulle rose ma su quelle che non mi hai donato tu raccolgo di te quel poco che resta ma dentro di te il vuoto fa festa amore che vai hai finito le scale e questa partita ti è andata male respiro di te quel poco che resta e quel che mi dai lo sai non mi basta e in questo bicchiere ormai già pagato mi bevo il tuo addio e ti saluto amore mio non provare a cercarmi io non ci sarò non ci sarò non provare a chiamarmi non risponderò non risponderò oh no raccolgo di te quel poco che resta e quel che mi dai lo sai non mi basta e in questo bicchiere ormai già pagato mi bevo il tuo addio e ti saluto amore mio trentatreesima festa regionale della polenta villa d'Adi Gerovigo venerdì 23 serata evento Danimos Band con Genio e la Bubi Band sabato 24 orchestra Daniele Tarantino domenica 25 gran finale con l'orchestra di Omar Codazzi stand gastronomici panarine gratis ampio parcheggio fiera stand coperti e riscaldati pallacover dancing Nogara Verona sabato 24 settembre Alex Tosi orchestra domenica 25 si balla con Lara Agostini dancing Nevada Terrosa di Ronca Verona venerdì 23 in sala 1 corso di Chizomba in sala 2 latinoamericano sabato 24 Paola re di cuori domenica 25 solo la sera Anna Ferrari il ristorante pizzeria Cacciatore vi aspetta con ottime specialità locali rinnovati Sagra Madonna del Rosario Sagra del Clinto e Salame Miega di Verona 30 settembre si balla con l'orchestra Ilenia e Festival sabato 1 ottobre orchestra I Vegas domenica 2 ottobre orchestra Magri e Lisoni lunedì 3 ottobre Michele e Michele festa al coperto stand gastronomici si balla su pista d'acciaio termina così il nostro venerdì vi ricordo l'appuntamento con Serie in Festa è per lunedì mattina sempre alle 11 e un quarto qui puntuali come sempre in replica notturna vi lascio in compagnia dell'orchestra Sergio Garda Music subito dopo arriva Genio da Bubi Band che vi ricordo questa sera sarà protagonista della festa regionale della Polenta e allora andate a fare due salti anche voi in questa bellissima festa vi auguro un buon weekend e vi aspetto puntuali qui lunedì sempre e solo su Telerena a presto io ti guardo il cuore va su e giù e nel silenzio il tuo sguardo dice mille parole io che in questa notte prego che non sorga il sole bailando bailando il tuo corpo e il mio riempiano il vuoto a ritmo di tango bailando bailando questo fuoco che ho dentro diventerà freddo affendami fermo con il visico la chimica la tua anatomia tequila sulla tua bocca che si tocca con la mia non ne posso più e non ne posso più con questa melodia colori la fantasia con la tua filosofia la mia testa vola via non ne posso più e non ne posso più voglio stare con te vivere con te ballare con te passare con te una noce loca baciare la tua bocca voglio stare con te vivere con te ballare con te e passare con te una noce loca baciare la tua bocca io ti guardo tu mi guardi un'altra dimensione tu mi guardi io ti guardo e ci scoppia il cuore l'ironia del destino non poterti toccare annusare annusare il tuo profumo e non sentirti tremare bailando bailando il tuo corpo e il mio riempiano il vuoto al ritmo di tango bailando bailando questo fuoco che ho dentro diventa raffreddo appena appena mi fermo con il fisico la chimica la tua anatomia tequila sulla tua bocca che si tocca con la mia non ne posso più e non ne posso più con questa melodia colori la fantasia con la tua filosofia la mia testa vola via non ne posso più e non ne posso più voglio stare con te vivere con te ballare con te passare con te una noce loca baciare la tua bocca voglio stare con te vivere con te ballare con te passare con te una noce loca baciare la tua bocca o... o... Grazie a tutti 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 Stare lontano da te È un po' come morire Io vicino al tuo cuore Voglio per sempre vivere E allora noi come amanti dolcissimi Noi che sognavo insieme nel cielo blu Anima come schiavi dell'anima Tutti i ricordi e i sogni di gioventù E ancora noi nei momenti bellissimi Noi che ci amiamo al sole di un cielo blu Anima come schiavi dell'anima Anima tutti i pensieri e i giorni di gioventù Anima come schiavi dell'anima Tutti i pensieri e i giorni di gioventù Anima come schiavi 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 di gioventù Grazie a tutti